con Salvatore Rosta Junior ha già vinto sotto l'1,18 e che adesso prova a salire di categoria. 1,94 per i due di scuderia, 6,8, 2,49 per il 5 Sablon dei Fiori, quando siamo già al momento della partenza. Sesta corsa, indigeni di tre anni sulla breve distanza, favori al gioco per i due di scuderia, ovvero il 6 saluto, sellotto sonrisa e il momento dello stacco. L'allineamento risulta ben riuscito e quindi si va. Si va in questo istante con l'ottima partenza di Sablon dei Fiori, al cui interno è di galoppo Saffo in Ronco, che continua a deludere i suoi sostenitori con tante rotture. In seconda posizione Sanaz, mentre c'è anche l'errore di Saskashac GSM. Dunque Sablon dei Fiori largamente al comando nei confronti di Sanaz, che è tornata a partire senza errori. In terza posizione vediamo cercare di farsi strada, un cavallo che non abbiamo ancora riconosciuto potrebbe trattarsi di uno del team Lo Verde, infatti si tratta di Sonrisa, più avanti via via tutti gli altri. Si tratta di Sonrisa, sì, in quarta posizione c'è il 6 di Saludos. Dunque al comando Sablon dei Fiori, controfavorito al gioco con Carlo Giordano, nei confronti di Sanaz. Viene adesso avanti Sonrisa, più indietro prova a farsi sotto anche Saludos, ovvero i due cavalli legati dal rapporto di scuderia che hanno chiuso da favoriti al gioco. Sonrisa si affaccia su Sablon dei Fiori, che sta scurvando sulla retta di fronte, quindi siamo vicini al passaggio del primo chilometro con Sonrisa che preme su Sablon dei Fiori. Il primo chilometro è piuttosto svelto, 1.15 e qualche linea sul mio cronometro. Si è fatto sotto anche Saludos, mentre c'è l'errore di Sanaz, prontamente però rimediato. Resta in quarta posizione Sanaz, mentre preme Sonrisa su Sablon dei Fiori. che più indietro prova ad inserirsi Saludos, quindi tutto un po' come da pronostico. Sablon dei Fiori che prova a fare argine alle due di scuderia e fin qui ci è riuscito molto bene. Il resta però ancora da portare a casa la retta d'arrivo con Carlo Giordano che cerca di tenere in mano più che può il suo Sablon dei Fiori, però Saludos a centropista prova a dare il cambio di marcia. Il palo è molto vicino, arrivo strettissimo ed è Saludos. Saludos con Gaspare Lo Verde a prendere infine la meglio su Sablon dei Fiori. Al terzo posto Sonrisa, quota di 1.78 per il vincitore che porta i colori della Bimag RL. Secondo posto per Sablon, terzo per Sonrisa. in numeri 658 l'ordine d'arrivo ufficioso della Sesta Corsa di Palermo.